Allerta gialla prorogata sino alle 18 ed estesa anche al Levante. In mattinata il Tigullio battuto da forti piogge. A Campodonico l'accumulata di 80 mm in mezz'ora, caduti circa 11.000 fulmini. Ad un mese dall'inizio dell'estate, pareri discordanti sull'andamento turistico. Il meteo penalizza soprattutto la stagione balneare, ma le presenze ci sono. Debutto col botto per la mongolfiera Rapallo, record di prenotazioni per i primi 3 giorni e dal prossimo 25 luglio verrà illuminata la funivia per la salita a Montallegro in notturna. Grandi festeggiamenti a Santa Margherita Ligure in onore della patrona, la giovane Santa Martire con la sua vita indica la strada della testimonianza del Vangelo. Domani ultima prova a Zoagli del Palio Marinaro del Tigullio, grande giornata di sport e festa con la rievocazione storica della competizione e il gemellaggio con Pallanza. Buongiorno a tutti, ben arrivati al TG13. Apriamo anche quest'oggi parlando del meteo, della perturbazione che sta attraversando la nostra regione provocando temporali anche di forte intensità. La Protezione Civile della Regione Liguria ha prolungato sino alle 18 di quest'oggi ed esteso anche alla zona del Levante Ligure, inizialmente esclusa dal provvedimento, l'allerta gialla per i bacini piccoli e medi. La struttura temporalesca che ha interessato il centro ponente della nostra regione all'alba di questa mattina con precipitazioni di intensità localmente molto forte e dalle cumulate localmente elevate. Anche il Levante, tuttavia, che inizialmente sembrava dover rimanere a margine dell'allerta, è stato interessato da precipitazioni di intensità localmente molto forti sulle brevi durate. La cellula temporalesca dapprima ha sostato sul mare di fronte al monte di Portofino, quindi si è spostata lentamente verso sud-est, lambendo la fascia costiera compresa tra Sestri Levante e Monterosso, per poi entrare all'interno all'altezza di Levanto, dove ha fatto registrare episodi più intensi. Sui dati relativi alle precipitazioni nel Levante abbiamo raggiunto telefonicamente Daniele Gallo, previsore del centro Navi Meteo. Le zone più colpite sono state appunto il ponente di Chiavari e l'interno. In particolar modo abbiamo registrato con le nostre stazioni un'accumulata fino a 80 mm in mezz'ora a Campodonico. Sono dati veramente molto importanti, quasi alluvionali. Ecco, se avesse continuato la precipitazione per altri minuti probabilmente sarebbero anche suonate le sirene che abbiamo su tutto il territorio del Tigullio. È stata intensa anche l'attività elettrica? Sì, esatto. Sono stati registrati fino a 11.000 fulmini tra il Tigullio e lo Spezzino. Questo ovviamente è una caratteristica tipica dei fenomeni estivi e tra l'altro molti fulmini sono stati anche nube e terra, quindi anche potenzialmente pericolosi. Sul Tigullio invece abbiamo avuto parecchie raffiche di vento da nord-ovest nelle prime ore del mattino, tra le 6:30 alle 7, quando si è sviluppato quel temporale. Danni comunque non ne sono stati registrati, però insomma stamattina il vento era particolarmente forte, le raffiche avranno raggiunto anche i 30-40 nodi. Che cosa ci dobbiamo attendere per la giornata di domani? La situazione rimane instabile, la saccatura atlantica che ci è interessata oggi è piuttosto lenta, sta rallentando il suo percorso verso est, quindi domani gli effetti di questa saccatura potranno ancora essere visibili sul nostro territorio con dei possibili temporali. Diciamo che probabilmente interesseranno più il genovese, ma la nostra area del Tigullio potrebbe essere interessata tarda nella mattinata e in serata. E nonostante l'allerta meteo, il debutto è stato al di sopra delle aspettative. I primi 3 giorni della mongolfiera di Rapallo stanno facendo registrare prenotazioni da tutta la regione. Il viaggio inaugurale è stato riservato alle autorità. Il sindaco Bagnasco ha annunciato un'altra importante novità volta proprio a valorizzare il santuario di Montallegro. Vediamo. A Rapallo è la prima volta che viene portata la mongolfiera. A Rapallo è la prima volta ed è bellissimo, c'è un bellissimo panorama dall'alto, si vede il mare, proprio bella città, sì.
Quanto è grande la mongolfiera? Questa è una mongolfiera a misura media, sono 3.000 metri cubi di aria calda e porta 4 persone più il pilota, quindi 5 in totale. Quanto tempo ci vuole per la preparazione, per farla partire? Ma per la preparazione col mio super team una mezz'oretta ed è pronta al decollo. In assoluto la mia prima volta in mongolfiera, però è una bellissima idea che rende bene di quanto sia vivace la nostra Liguria, una Liguria dove si può venire in vacanza, andare al mare, anche salire su una mongolfiera che non è esattamente una cosa usuale. Sento anche dei rumori preoccupanti alle mie spalle, mi auguro che ne risponde Carlo Bagnasco, quindi mi auguro che sia tutto in ordine. Sono abbastanza preoccupato perché non capisco bene, non me ne intendo tanto e vedo oscillare in maniera abbastanza evidente, non vorrei mai che... in tasca? C'ho tutto, sì, sempre, sì, cornetti e santini, c'ho tutto, sacro e profano, tutte e due. Occhio alle corde! Meglio? La terra è a te! Posso garantire che l'impressione di librarsi senza rumore in cielo e sentire l'aria oscillare intorno a te è un'emozione importante da provare. Sono state le prenotazioni, sono andate fortissimo, tanto è vero che adesso con la dottoressa stavamo pensando appunto di ampliare il periodo naturalmente e i giorni, perché le richieste sono state dalla Liguria e anche da Rapallo, ma anche da fuori Rapallo. Ma le sorprese non finiscono qui. Un'altra scommessa importante sarà, magari poi la faremo insieme, quella di il 25 notte di riuscire a illuminare in maniera definitiva la funivia. Ricordo che Rapallo ha l'unica funivia in tutta la Liguria e sarà una delle poche in Italia illuminata anche di notte. E avete in programma già altre mete, altre destinazioni, città? E oggi siamo tornati appena da Firenze, però comunque poi ritorniamo, abbiamo dei voli nelle Alpi e poi ritorniamo qui sempre a Rapallo per il prossimo appuntamento. Volare, oh, cantare, oh. E in un'alternanza di bel tempo a temporali è scorso il primo mese dell'estate 2018. Abbiamo fatto un primo bilancio con alcuni operatori del settore intervistati a Sestri Levante. Sentiamo com'è andata. Questa è una stagione incerta, come sta andando col turismo, come sta andando appunto anche con i clienti? Sì, una stagione incerta come tutte le stagioni dei balneari. Il lavoro del balneare non è un lavoro per pessimisti, quindi l'affrontiamo bene, la clientela c'è, bisogna riuscire a offrire qualcosa anche quando il tempo non è bellissimo. Cosa proponete come alternative nei giorni di pioggia o nei giorni nuvolosi? Ma abbiamo una serie di attrazioni per i bimbi. Abbiamo un mago pagliaccio, una baby dance, i burattini, che riusciamo a fare anche se il tempo non è bellissimo. Queste cose qua, soprattutto per i bimbi. Come sta andando questa stagione estiva? Al momento direi molto bene, nonostante il tempo, soprattutto di oggi, molto incerto, non ci lamentiamo. Siamo un po' più indietro su agosto come prenotazioni, ma confidiamo che migliori la situazione. Guarda, questo tempo non ci voleva proprio, cioè l'anno scorso e l'anno prima abbiamo avuto fortuna, quest'anno praticamente piogge, tempo brutto, tempo incerto, sono un po'... I turisti sono diminuiti? I turisti sono molto diminuiti, l'anno scorso avevamo in questa stagione sempre pieno, tutti i giorni si lavorava, quest'anno il nulla. E appunto poi il tempo non aiuta, ma anche generalmente, anche senza tempo, i turisti sono molto diminuiti rispetto agli anni passati. Molte comunità parrocchiali festeggeranno domani la solennità della Beata Vergine del Monte Carmelo. Nella chiesa plebana di Santo Stefano del Ponte a Sestri Levante domani mattina alle 7 la Santa Messa presieduta dal parroco Don Marco Torre. Alle 9 la celebrazione eucaristica presieduta dal vescovo Alberto Tanasini. Seguirà la processione votiva e penitenziale con la venerata immagine della Madonna e i grandiosi crocifissi della Confraternita del Carmelo, che attraverserà la città per giungere alla Basilica di Santa Maria di Nazareth, dove sarà
celebrata la Santa Messa prima del rientro nella pieve di Santo Stefano. Festa in onore del Carmine anche nella parrocchia di Sant'Ambrogio di Cornia. Domani mattina alle 11 la messa celebrata dal parroco, alle 20:30 i vespri, la processione, la riflessione e benedizione eucaristica presieduta da Don Stefano Bruzzone. Nostra Signora del Carmine è festeggiata anche nella chiesa di San Giovanni di Semorile. E domani alle 19:15 la Santa Messa, a cui seguirà la processione per le vie della parrocchia con la nuova piccola statua e al termine della processione l'adorazione e benedizione eucaristica. Nella comunità parrocchiale di San Pietro di Frascati domani le Sante Messe saranno alle 8 e alle 10:30, alle 18 il canto dei Vespri, la processione e benedizione eucaristica guidata dai missionari della Consolata. Con la processione per le vie della città si sono conclusi i festeggiamenti in onore di Santa Margherita a Santa Margherita Ligure. Ieri il momento culminante di un cammino che da alcuni anni si caratterizza per momenti di riflessione proposti alla città con incontri sul piazzale della chiesa. Importante la testimonianza che ancora oggi Santa Margherita propone come modello di vita per i giovani e per gli adulti. La comunità di Santa Margherita che ha come patrona una giovane santa martire dei primi secoli del cristianesimo. Oggi la testimonianza anche da parte dei giovani e della Chiesa locale è ancora viva. Credo che oggi la testimonianza che in Occidente si tratta di dare è probabilmente diversa da quella di Santa Margherita, ma non meno impegnativa. Oggi forse si tratta di testimoniare che il Vangelo di Gesù può riempire di bellezza la vita di un giovane, di un ragazzo oggi. Probabilmente il problema non è dei giovani ma degli adulti oggi e delle nostre comunità adulte, di quanto gli adulti oggi sono capaci di testimoniare la bellezza e la ragionevolezza della fede, altrimenti è inutile pretendere dai giovani quello che noi adulti non siamo capaci di dare. Ci sono stati dei giorni di preparazione, da quest'anno di che cosa appunto si è trattato? Quest'anno c'è stata una misteriosa coincidenza che ci ha portato nelle 2 serate a navigare un po' dentro al grande mare della Bibbia. La prima sera, aiutati dal teologo Brunetto Salvarani, che ci ha raccontato della fragilità attraverso alcuni personaggi biblici, mettendoli anche in consonanza con delle canzoni moderne che sono state eseguite dal nostro Graziano. La sera seguente la coppia di amici ormai sposi di Desenzano del Garda, che sono venuti già parecchie volte, ci hanno presentato uno spettacolo a partire da testi di Don Tonino Bello. Ecco, momenti liturgici, momenti importanti come la processione della sera, però anche momenti di fraternità della comunità che si ritrova a festeggiare la Santa Patrona, Santa Margherita. Sì, ci teniamo che oltre alla liturgia e alle tradizioni appunto ci sia un momento davvero festoso di famiglia. E così un rinfresco semplice, però quest'anno anche molto partecipato, siamo contenti. Festa di Santa Maria Maddalena nella chiesa di Soglio in Valfontana Buona. La messa solenne domani alle 8:30 del mattino. La devozione alla Santa nella piccola parrocchia di Soglio risale all'incirca al 1715. A Orero invece la comunità si prepara a festeggiare Nostra Signora del Carmine. L'appuntamento è alle 20:30 domenica. In programma la messa e a seguire la processione. E la comunità di Sant'Anna a Rapallo festeggia il 50° anniversario dall'istituzione. Domani mattina la Santa Messa delle 11 sarà presieduta dal cardinale Angelo Bagnasco, arcivescovo di Genova, e sarà trasmessa in diretta televisiva su Rai 1. Al termine della liturgia il cardinale Bagnasco scoprirà in fondo alla chiesa una targa marmorea che riporta la data di istituzione della parrocchia e dedicazione della chiesa. Sarà inoltre inaugurata una mostra fotografica sul 50°. Nella comunità parrocchiale di San Giuseppe ai piani di Ri iniziano i preparativi in vista della festa patronale di Nostra Signora della Salute. Domani mattina alle 11 la Santa Messa con gli ammalati, nel corso della quale sarà amministrato il sacramento dell'unzione degli infermi. Il quartiere di Lupinaro a Chiavari è animato in queste serate da un appuntamento ormai tradizionale. Gli Ommi del Ruinà, in collaborazione con i giovani del quartiere, danno vita alla 27ª edizione della Sagra della Caponnada.
Sino a domenica sul piazzale antistante la chiesa di San Giacomo sarà allestita una struttura al coperto dove si potrà degustare il celebre piatto marinaro e trascorrere alcune ore in compagnia. Domani, giornata conclusiva, ci sarà un momento di animazione in piazza. Dalle 20 si svolgerà la presentazione della stagione sportiva 2018-2019 dell'associazione Rupinaro Sport in passerella dalla prima squadra al settore giovanile con giocatori e staff. Tra le novità gli allenatori della prima squadra e degli juniores, e poi sarà annunciata anche la nascita di un sito internet. Ora sfogliamo le pagine dei quotidiani, poi tutte le ultime notizie. L'apertura di Avvenire è dedicata oggi all'Italia che accoglie da Torino a Vicenza sino a Terni le storie di aiuto e integrazione. L'Unione Europea valuta le richieste di Conte su cabina di regia Operazione Sofia, dove l'impegno chiesto dai vescovi è già realtà sulle nuove rotte di migranti in naufragio in Yemen. E poi a centropagina la fotonotizia, parla Giostra, padre delle norme ferme, carceri, una riforma da salvare. A Roma sgomberati i Rom, restano soltanto 14 in Romania. Per quanto riguarda la politica interna, governo, pace sul CDP e Tria tiene il tesoro. Una notizia che ritroviamo anche sul Secolo XIX, ma dalle pagine di Agora Sport troviamo notizie che riguardano il ciclismo, con Nibali che torna a casa con una vertebra rotta, e poi l'intervista a Stefano Baldini sulle speranze azzurre dell'atletica leggera. Andiamo sul Secolo XIX, come detto, alle pagine della politica interna con le nomine, l'accordo trovato nel governo con Fabrizio Palermo che sarà alla guida della Cassa Depositi e Prestiti, e poi Di Maio, la gara Ilva pasticcio, indagheremo l'allarme dei sindacati. A centropagina la fotonotizia, Branson a Genova, Brexit, un errore tremendo. E ancora il governatore della Liguria Toti, unità, e sdogana per la prima volta Scagliola. Il governatore Toti che ieri sera era a Rapallo per il primo volo sulla mongolfiera, con il primo viaggio per ammirare i tramonti di Montallegro. Il governatore, esperienza straordinaria, ha già venduti tutti i biglietti sia per questo weekend sia per le date di inizio agosto. Da Rapallo a Lavagna con la torta dei Fieschi che è in forse a rischio per il dissesto del comune. I sestieri di Lavagna chiedono garanzie sul puntuale pagamento dei fornitori. La sentenza sul porto, spada di Damocle. Mercoledì incontro tra i commissari. E poi un inseguimento ieri tra Sestri Levante e Cavi di Lavagna. Scippatori inseguiti in auto, un arresto e caccia al complice. I due derubano la catenina ad un anziano sul lungomare di Sestri, gazzelle a sirene spiegate, un bandito preso in collina a Cavi. Un primo aggiornamento riguarda Chiavari, un'ordinanza firmata questa mattina dal comandante della Polizia Municipale Federico Luigi Bisso in considerazione degli interventi di adeguamento alle norme della Federazione Italiana Gioco Calcio del campo sportivo in Colmata a Mare. Per eseguire i suddetti lavori dalla data odierna e sino al termine degli interventi in piazza Giovanni Paolo II è interdetta la sosta con rimozione forzata a tutte le categorie di veicoli nel tratto adiacente il campo di calcio. Andiamo ora in redazione per vedere se ci sono altre novità per noi. Francesca Caporello. Sì, grazie Cristina, buongiorno a tutti. È stata una settimana intensa per i controlli delle acque di balneazione in Liguria con i tecnici ARPAL che hanno visitato varie località della regione. In questi giorni, riferisce ARPAL, diverse persone hanno segnalato la presenza di schiume nelle acque in prossimità delle coste. In molti casi, spiegano i tecnici, possono trattarsi di fenomeni naturali dovuti a pollini, sostanze di origine organica prodotti da microrganismi marini o alghe. Nel caso se ne sospetti un'origine fognaria, dice ARPAL, le segnalazioni vanno indirizzate alla Capitaneria di Porto, competente per il territorio o al Comune, enti che possono, se necessario, attivare l'ARPAL. E dalla redazione è tutto, ripasso la linea allo studio. Grazie, parliamo ora di un appuntamento per la giornata di domani, una giornata commemorativa per Cichero. Dalle 10:30 domani mattina nella località di San Colombano Certenole si terrà la cerimonia in ricordo del sacrificio di Cichero decorato di croce di guerra a valor militare. Viene ricordato il tragico episodio del 17 luglio 1944 quando venne appiccato il fuoco all'intero paese colpevole di solidarietà con i partigiani. Alle 10:30 la Santa Messa alla Cappella di Villa Grande, poi il corteo alle lapidi dei caduti, la deposizione delle corone e il saluto delle autorità. L'orazione commemorativa di Luca Borzani, storico.
Meteo permettendo, domani pomeriggio a Zoagli si disputerà l'ultima gara del Palio Marinaro del Tigullio. Ne scaturirà il nome del vincitore dell'edizione 2018. La giornata di sport e festa sarà caratterizzata da altri 2 eventi, la rievocazione storica della manifestazione e il gemellaggio con il Palio Marinaro di Pallanza. Si avvicina alla conclusione il Palio Marinaro con la rievocazione storica. Quest'anno c'è una novità che riguarda domenica 22 luglio. Cosa accade? Sì, ci sarà una novità perché a Zoagli quest'anno per la terza edizione della rievocazione storica ci sarà assieme la gara finale del Palio, quindi decreteremo il vincitore del Palio. In particolar modo quale sarà il programma? Il programma inizierà alle ore 16:30 con la sfilata che abbiamo già visto altri anni insieme in collaborazione con gli sbandieratori musicanti di Lavagna e in costume d'epoca dei nostri equipaggi della rievocazione storica. Dopodiché circa alle ore 17:30 ci sarà la prima gara che riguarderà la rievocazione storica. Al termine di questa gara ci sarà nuovamente un intermezzo con uno spettacolo degli sbandieratori di Lavagna per poi arrivare alle 18:30 quando si terrà la gara finale per decretare il vincitore del Palio di questa edizione 2018. Come si conclude il pomeriggio? Il pomeriggio si concluderà alle ore 19:30 sempre nella bellissima piazzetta di Zoagli con la premiazione finale sia del vincitore della terza edizione della rievocazione storica e sia del Palio Remiero edizione 2018. Ne approfitteremo anche per premiare quelli che sono stati i partecipanti all'edizione 2018 dei Vetroresina che ha fatto le gare di contorno durante le 3 gare del Palio. Più o meno arriveremo intorno alle ore 21. Alle 21:30 poi ci sarà lo spettacolo quest'anno molto divertente, rivolto soprattutto ai giovani ma anche ai meno giovani, in quanto sarà musica anni 70-80 di una band molto rinomata che saranno i Funk Asso. E quest'anno c'è un'altra novità, un gemellaggio tra chi? Sì, è il gemellaggio con Pallanza, il Palio di Pallanza. È un palio che riprende moltissimo le tradizioni, le nostre tradizioni del Tigullio, è molto simile, con imbarcazioni, se vogliamo, un po' più folcloristiche, ma dove comunque anche lì il timoniere si deve buttare nel lago, in questo caso, e salire in cima alla palizzata e quindi viene chiamato come da noi la scimmietta praticamente. La prova del Palio Marinaro sarà ripresa da Telepace e ritrasmessa giovedì prossimo alle 20:50 su Telepace 2 al canale 85. Il nostro telegiornale invece ritorna questa sera alle 19:15, alle 20:30 e alle 22:45. Grazie a tutti dell'attenzione, buon pomeriggio e buona domenica.